lies of sacrifice. But now I know what to say. The thunder begins to fade. How we made our love on wasteland through the back gates. Grande partecipazione di pubblico e grande entusiasmo per il concerto del 1° maggio che ieri ha fatto ballare e cantare migliaia di persone accorse nel piazzale Marconi a Chiati Scalo nonostante una dispettosa pioggia pomeridiana che però non è riuscita a rovinare il giorno di festa. Locali e attività delle vie limitrofe al piazzale della stazione ferroviaria hanno accolto il passeggio dei tanti che già nel pomeriggio sono accorsi nell'area pedonale appositamente allestita per vivere un 1° maggio di rinascita dopo 2 anni di pandemia che quest'anno è coinciso anche con la caduta di molte restrizioni legate all'emergenza sanitaria. Galoni, una giornata in Fausta, Francesco Tumini, Ernest Law, Terza Corsia, Amedeo Giuliani, Daniele Mammarella, Jimmy Hayes, Nosara e i Malati Immaginari. Sono stati questi tanti artisti, anche locali, che hanno preceduto l'esibizione di Morgan ed Andy dei Blue Vertigo, saliti sul palco intorno alle 21. L'evento del concerto del 1° maggio, organizzato dall'amministrazione comunale in collaborazione con le sigle sindacali, è stato presentato dall'attrice abruzzese Alessandra Relmi. Abbiamo lavorato per riportare, dopo tanti anni, un 1° maggio di qualità a Chieti, unendo la cultura al commercio, due settori pesantemente penalizzati in questi 2 anni di pandemia, ha dichiarato il sindaco di Chieti, Diego Ferrara, annunciando la volontà dell'amministrazione comunale di puntare anche sul piazzale Marconi per investire sull'intrattenimento cittadino. Dunque, un evento da rifare senz'altro, ha commentato all'indomani della manifestazione Paolo De Cesare, vice sindaco di Chieti e assessore al turismo, che già pensa al prossimo appuntamento, quello dell'11 maggio, per le celebrazioni in onore di San Giustino, patrono di Chieti, con un concerto che si terrà alla Villa Comunale e che ospiterà un grande artista di richiamo, di cui, entro un paio di giorni, si conoscerà il nome.